Inizio a riprendere, eh? Attenzione ai commenti Oh bello amore, guardi che cabellino Oh, anche così in mezzo Non fa la pace La sicurezza è che pesca Mmm Cazzo Zitto Zitto Pronto? Questa è andata Stiamo giù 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 Ah, ok Ho bruciato una ripresa Ho bruciato una ripresa Ho bruciato una ripresa No Era pure senza capperi Troppa